Si sente male durante una partita di calcetto, si accascia a terra e muore. A perdere la vita è stato ieri sera il dottore Vincenzo Re, 49 anni, di Agrigento. È accaduto nel campetto della borgata balneare di San Leone, dove gli amici e responsabili della struttura sportiva hanno chiamato il 118. L'ambulanza è arrivata nel giro di pochi minuti, ma non c'è stato nulla da fare perché la vittima, figlio e fratello di due noti avvocati agrigentini, è espirato prima di arrivare in ospedale. La vittima non soffriva di nessuna patologia in particolare. Ad Agrigento Vincenzo Re era una persona molto conosciuta, figlio e fratello di noti avvocati agrigentini, molto amante dello sport e del calcio amatoriale, e il ruolo in cui giocava era quello di portiere. E in sé era tifoso della squadra dell'Akragas, che seguiva puntualmente e settimanalmente presso la Curva Nord. Tante le testimonianze sui social di amici e di quanti lo conoscevano che esprimono il dolore alla famiglia per l'immatura perdita, dolore a cui noi di TVA ci associamo.